Per quasi 2000 anni l'umanità ha vissuto immersa in un inganno perfetto. Un racconto tramandato con voce solenne da pulpiti e altari, inciso nei vetri colorati delle cattedrali, illustrato nei libri sacri dei bambini. Nessuno lo ha mai messo in dubbio, perché nessuno osa sfidare ciò che viene proclamato come divino. Ma quella verità ripetuta per secoli non era verità, era una traduzione sbagliata, un errore minuscolo, una parola distorta, capace di costruire la più grande giustificazione dell'inferiorità femminile mai scritta. Ci hanno raccontato che Eva nacque da una costola di Adamo, come se la donna fosse un frammento marginale dell'uomo, un semplice accessorio creato a suo servizio. Eppure la Bibbia, quella autentica, non ha mai detto questo. Nel testo ebraico originale non si parla di una costola, si parla di qualcosa di molto più profondo, di un significato che la tradizione occidentale ha preferito dimenticare. Quello che state per ascoltare non è un'interpretazione moderna, ma una rivelazione antica, conservata nei testi che non hanno mai subito la mano dei traduttori interessati. È ciò che sapevano i rabbini di un tempo, ciò che la Bibbia etiope ha custodito per oltre 1000 anni mentre l'Europa modificava il senso della creazione. Quando comprenderete davvero cosa accadde nel giardino dell'Eden, la Genesi non sarà più la stessa. Perché Eva non fu tratta da un osso inutile, ma dall'intero fianco di Adamo, dalla sua metà completa, uguale e necessaria, quella differenza minuscola, quella singola parola ribalta il mondo, ridefinisce la donna, riscrive la creazione, cambia il volto stesso di Dio. Un solo errore linguistico ha deformato la civiltà per secoli e oggi possiamo finalmente restituire alla storia la sua verità. Il termine che ha cambiato tutto è una parola ebraica di 4 lettere, Tsela. È qui che comincia la menzogna. Tsela non significa costola, quasi mai. In tutto l'Antico Testamento, in quasi ogni versetto dove compare, significa lato, parte e struttura portante. Nel libro dell'Esodo descrive i lati dell'arca dell'alleanza. Nessuno parlerebbe della costola dell'arca, perché sarebbe assurdo. È il suo fianco, la sua metà. Lo stesso accade nel primo libro dei Re, dove il termine Tsela indica le camere laterali del Tempio di Salomone, le strutture che ne sorreggono il peso. E ancora in Ezechiele, quando il profeta descrive i muri imponenti del Tempio celeste, Tsela ricorre di nuovo, e sempre con lo stesso significato: lato, struttura, fondamento. Eppure, quando si giunge al passo della creazione di Eva, qualcosa cambia. All'improvviso la stessa parola diventa costola, un semplice osso al posto di una metà viva, perché chi ha deciso di ridurre il femminile a una parte minore dell'uomo? La risposta è tanto antica quanto inquietante. Quando oltre 2000 anni fa i traduttori greci realizzarono la Septuaginta, scelsero la parola pleura, che poteva significare sia lato sia costola. Ma più tardi, con la traduzione latina di San Girolamo, quella sfumatura si perdette. Pleura diventò costa e con essa nacque un simbolo che avrebbe segnato per sempre la mentalità occidentale. Da quel momento la donna non fu più metà, ma derivazione. Non più parte uguale, ma accessorio. E per 15 secoli nessuno osò più correggere quella bugia. L'Occidente decise che Eva fosse una costola perché era comodo crederlo, un piccolo osso per un piccolo ruolo, una parte secondaria per giustificare una posizione subordinata. Così, con una sola parola, si poté costruire un'intera gerarchia e la donna divenne l'ombra dell'uomo. Ma non tutti dimenticarono la verità. Mentre l'Europa si perdeva nelle sue traduzioni, nei silenzi e nei dogmi, sulle montagne d'Etiopia i monaci custodivano ancora i manoscritti più antichi del cristianesimo,
dove la parola cella conservava il suo vero significato, non costola, ma lato, non frammento, ma metà. Lì, tra pergamene e preghiere in lingue antiche, la verità non fu mai cancellata. Gli etiopi non hanno mai detto che Eva fu tratta da una costola. Hanno sempre raccontato che venne dal fianco di Adamo, dalla sua altra metà, dalla sua parte nascosta. E ora immaginate la scena con occhi nuovi. Adamo dorme nel giardino dell'Eden. Non è un semplice sonno, ma un torpore profondo, quasi cosmico. Dio non compie un piccolo intervento per rimuovere un osso. Compie un atto di creazione radicale. Divide Adamo, lo apre in due, prende una metà completa del suo essere e da quella metà costruisce Eva, non un frammento, ma un'unità speculare. Eva è l'altra metà dell'umanità, carne della sua carne, vita della sua vita, perché letteralmente proveniva da lui. Eva non fu mai un'aggiunta o un pensiero tardivo di Dio. Era già presente fin dall'inizio, nascosta dentro Adamo, in attesa di essere rivelata. Quando Dio lo divise, non creò qualcosa di nuovo, ma rivelò ciò che era sempre stato lì, invisibile. La differenza è enorme. Si può perdere una costola e sopravvivere, ma togli un lato intero e l'essere crolla. Se Eva fu tratta dal fianco di Adamo, allora Adamo non fu mai completo senza di lei. E se l'immagine di Dio era riflessa in Adamo, quella immagine non fu mai destinata a essere solo maschile. L'umanità intera, così come Dio l'aveva concepita, nasce da due metà unite, uomo e donna, fianco a fianco. Ed è qui che la Genesi svela un segreto che da secoli passa inosservato. Nel primo capitolo, versetto 27, si legge: «E Dio creò l'uomo a sua immagine. A immagine di Dio lo creò. Maschio e femmina li creò». Fermatevi un istante. Eva non è ancora apparsa nella storia, eppure il testo dice maschio e femmina li creò. Com'è possibile? La risposta si trova nella lingua ebraica. Adamo, il primo essere umano, conteneva in sé entrambe le nature, maschile e femminile. Non era solo uomo, era l'umanità intera in una sola forma. Gli antichi rabbini lo sapevano bene. Nel Midrash Rabbah, uno dei più antichi commentari della Genesi, Adamo viene descritto come un essere a due volti, uno maschile e uno femminile, un'unità doppia e completa. Anche il Talmud, nel trattato Berachot 61, afferma che il primo uomo fu creato con due volti e che poi Dio lo separò in due esseri distinti. Immaginate questa scena: un solo corpo con due nature, due direzioni, due identità che convivono in equilibrio. È una visione che sconvolge ma anche profondamente spirituale. Eva non fu aggiunta, fu svelata. Era la parte nascosta, la metà che aspettava di emergere. Quando Dio fece cadere Adamo in quel sonno profondo, non aggiunse nulla alla creazione, la completò. Divise l'unità per mostrarne il riflesso. Adamo si sveglia e davanti a sé vede qualcosa di sconosciuto e familiare allo stesso tempo, non un'altra creatura, ma se stesso in altra forma, e lo riconosce. Questa è ossa delle mie ossa e carne della mia carne. Non sono parole di possesso, ma di riconoscimento. Adamo vede in Eva la parte mancante del proprio essere, l'altra metà del tutto. È in quel momento che l'umanità diventa completa. Due esseri distinti che insieme riflettono l'immagine divina. E qui si nasconde la rivelazione più profonda. Se Adamo conteneva in sé maschile e femminile, nessuno dei due generi può rivendicare la superiorità. L'immagine di Dio non è intera nell'uomo né nella donna, vive solo nella loro unione. Fianco a fianco, faccia a faccia, uguali e complementari. Ognuno vede nell'altro un riflesso del divino. La Genesi lo ribadisce nel capitolo 5, versetto 2. Maschio e femmina li creò e li benedisse,
e li chiamò Adamo, non i loro nomi ma il loro nome. Un solo nome per entrambi, un'unica identità condivisa. Questo distrugge qualsiasi gerarchia. L'uguaglianza non è una scoperta moderna, era iscritta nel disegno originario della creazione. Quando uomo e donna si uniscono, non creano qualcosa di nuovo, tornano semplicemente a ciò che erano all'inizio, ripristinano l'unità primordiale. Il matrimonio, nella sua essenza più pura, è un ritorno all'Eden, ma c'è ancora un dettaglio che cambia tutto. Quando la Genesi descrive come Eva venne formata, non usa lo stesso verbo impiegato per Adamo. Non dice che fu plasmata o modellata, dice che Dio la costruì. In ebraico il verbo evana, che significa edificare, erigere, progettare, è lo stesso verbo usato per la costruzione del Tempio di Salomone, per l'innalzamento di altari e città sacre. Eva non fu dunque plasmata come un oggetto, fu costruita come si edifica un tempio. Ogni pietra, ogni misura, ogni dettaglio del tempio era deciso con precisione divina e la stessa parola, lo stesso verbo, viene usato per lei. Eva fu vana, costruita, progettata, eretta come una struttura sacra, un tempio vivente. E se l'uomo fu tratto dalla terra, la donna fu edificata come la sua dimora più preziosa. In lei la creazione trova forma, equilibrio e simmetria. Ed allora, ogni volta che un uomo guarda una donna, se davvero sa vedere, dovrebbe riconoscere in lei non una costola ma un tempio. Adamo nacque dalla polvere, un impasto semplice e primordiale, modellato dal respiro stesso di Dio. Ma Eva fu edificata da ciò che era già vivo, da una materia che pulsava, da una sostanza che portava dentro di sé la vita. La sua origine non è grezza, è intenzionale. È la differenza tra plasmare un vaso e progettare un tempio. Il testo biblico non sta semplicemente raccontando una nascita, sta annunciando un disegno. Eva non è un'aggiunta né un rattoppo dell'ultimo minuto, è un atto di architettura divina, una costruzione deliberata, precisa, sacra. Per secoli le culture patriarcali hanno ridotto la donna a un ruolo di supporto, come se fosse nata per aiutare, non per sostenere, ma la lingua ebraica non lo permette. Usando il verbo vana, costruire, la scrittura le assegna una dignità che nessun dogma potrà mai cancellare. La donna è costruita come un tempio. È il luogo in cui risiede la presenza di Dio, la colonna che regge la casa dell'umanità. Nei proverbi si legge: la donna saggia edifica la sua casa. È lo stesso verbo, la stessa radice. La saggezza costruisce, la saggezza sostiene, la saggezza è architettura spirituale. Eva non rappresenta fragilità ma forza strutturale. Non nasce dall'improvvisazione ma da un progetto. Come le pareti del Tempio sorreggevano la gloria divina, così la donna regge il peso dell'esistenza umana. L'umanità non si mantiene in equilibrio senza di lei. Se togli un lato, l'intera casa crolla. La traduzione della costola ha permesso di ridurre la donna a un elemento marginale, ma la parola vana ribalta tutto. Ogni fibra del suo essere è intenzionale. Dio la costruì come un architetto plasma una cattedrale, con proporzioni sacre, luce e armonia. Gli archi non sono ornamento, sono sostegno. Le finestre non sono accessorio, sono rivelazione. Così è Eva. Ogni dettaglio del suo essere è parte di un disegno divino. Dire che la donna è sacra non è sentimentalismo, è teologia pura. Significa che la sua presenza nel mondo è essenziale per la manifestazione di Dio. Senza di lei il volto divino resta incompleto. Quando Adamo la guardò e disse «ossa delle mie ossa, carne della mia carne», non stava nominando un resto,
ma un'opera compiuta. Stava riconoscendo il progetto finito della creazione. Disprezzare la donna significa violare l'architettura stessa di Dio, distruggere il tempio che egli ha edificato. È per questo che Gesù, molti secoli dopo, trattò le donne con un rispetto che scandalizzò il suo tempo. Egli vedeva in loro ciò che il mondo aveva dimenticato, una costruzione sacra, un disegno divino. Le ascoltava, le difendeva, le poneva al centro del Vangelo, perché sapeva che l'immagine di Dio non può esistere dove una metà dell'umanità viene esclusa. Ma allora, se Eva fu creata con tanta perfezione, se era parte del disegno originario, cosa andò storto? Per un istante l'universo fu perfetto. Adamo guardò Eva e vide se stesso riflesso in lei. Non c'era paura, né vergogna, né dominio. Solo riconoscimento, due esseri, due lati della stessa unità. Erano nudi e non si vergognavano, perché non esisteva ancora la distanza. Ma poi, all'improvviso, una voce nuova irruppe nell'Eden. Una voce sottile, astuta, il serpente. Non portava minacce, ma domande. E le domande, quando vengono dal dubbio, sono più pericolose del veleno. Dio ha davvero detto che non potete mangiare da nessun albero del giardino? Chiede. È una frase semplice, ma capace di incrinare la fiducia più pura. Eva ascolta, riflette, osserva il frutto. È bello, è desiderabile, sembra promettere conoscenza. Lo prende, lo mangia e poi lo offre ad Adamo. Nessun dramma visibile, nessuna violenza, solo un gesto, solo un morso, ma quel morso cambia tutto. I loro occhi si aprono, dice la Genesi, ma non sulla luce. Si aprono sulla vergogna. Improvvisamente sentono il bisogno di coprirsi, di nascondersi. La fiducia diventa paura. La nudità, colpa. Dio cammina nel giardino e li cerca. Dove siete? Chiede. Adamo, nascosto tra gli alberi, risponde: ho avuto paura perché ero nudo e mi sono nascosto. È la prima volta che la paura entra nel mondo, la prima volta che l'uomo si allontana da Dio. Ma non è tutto. Quando Dio gli chiede: hai forse mangiato dell'albero? Adamo non ammette, non si assume la responsabilità. Indica, accusa. La donna che tu mi hai dato e mi ha offerto il frutto e io ho mangiato. In un solo respiro incolpa Eva e Dio. E così, in un istante, l'unità si spezza. La donna che pochi istanti prima era ossa delle mie ossa diventa la donna che mi hai dato. La metà adorata diventa il capro espiatorio. L'amore si trasforma in sospetto e la voce di Dio, dolente, si rivolge a Eva. Che cosa hai fatto? Ma anche lei, ormai travolta dalla stessa paura, sposta la colpa. Il serpente mi ha ingannata e ho mangiato. Ed è in quel preciso istante che la casa crolla. Il tempio divino si incrina. L'armonia originaria si dissolve e l'umanità da allora non ha mai smesso di cercare il modo di ricostruirlo. La catena dell'unità si frantuma in schegge. L'uomo accusa la donna accusa il serpente. Ognuno punta il dito per salvarsi. L'innocenza lascia il posto alla colpa, la complicità scivola nella rivalità e l'edificio che Dio aveva innalzato con sapienza comincia a incrinarsi. Allora Dio annuncia le conseguenze, non castighi capricciosi, ma la radiografia di ciò che il peccato produce nei rapporti. Al serpente ostilità perpetua con la stirpe umana, all'uomo fatica, sudore, terra avara, fino al ritorno alla polvere, e alla donna parole fraintese per secoli. Il tuo desiderio sarà verso tuo marito, ed egli dominerà su di te. Leggetele con attenzione. Non è un ordine divino, è una diagnosi.
Dio non istituisce la gerarchia, la descrive come effetto della frattura. Non è il linguaggio di un comandamento, è il referto di una tragedia. La supremazia maschile non nasce dalla creazione, nasce dalla caduta. Egli dominerà non significa io voglio che domini, ma così accadrà perché avete spezzato l'unità. Immaginate la scena come una cronaca amara. Adamo, poco prima fianco a fianco con la sua pari, ora la adita. Eva, il lato rivelato dell'umanità, viene ridotta da parole che registrano un ordine malato. Il serpente si dilegua e l'Eden, un giardino di armonia, diventa palcoscenico della divisione. Da quel varco è entrata la lunga storia dei patriarcati, culture che hanno silenziato le donne e scambiato la gerarchia per santità. Ma tra le righe resta un sussurro: il progetto originario di Dio era comunione, compagnia, parità. Il dominio non apparteneva all'alba della creazione, è una deformazione, non il destino. E mentre Adamo ed Eva vengono rivestiti di peli ed esiliati, i cherubini chiudono l'ingresso del giardino. La perfezione è perduta, l'unità ferita, l'armonia mutata in conflitto. Eppure, nel mezzo del giudizio, Dio semina speranza. Porrò inimicizia tra te e la donna, tra la tua stirpe e la sua stirpe. Essa ti schiaccerà il capo e tu le ferirai il calcagno. È una promessa velata. Un giorno il seme della donna batterà la testa del serpente, un giorno ciò che è stato spezzato sarà ricomposto. Se la gerarchia è frutto del peccato, può essere guarita. Esiste una via di ritorno? Passano secoli, poi millenni, l'umanità porta la cicatrice della caduta come una ferita che non chiude. La divisione diventa norma, gli uomini prevalgono sulle donne, usi e tradizioni seppelliscono l'uguaglianza scritta nel progetto iniziale. Ma arriva Gesù. Il Nuovo Testamento lo chiama il secondo Adamo, non perché ripeta l'errore del primo, ma perché viene a rovesciarlo. Dove il primo ha diviso, il secondo ricuce. Dove il primo ha scompaginato la struttura, il secondo ricostruisce il tempio. Nel Vangelo di Matteo, capitolo 19, interrogato sul divorzio, Gesù non si perde nei cavilli. Risale a prima della caduta al disegno originario. Colui che li creò all'inizio li fece maschio e femmina, i due saranno una sola carne. Gesù salta volutamente le conseguenze di Genesi 3 e indica Genesi 2. L'origine come norma. All'inizio non era così. All'inizio c'era unità, non dominio, compagnia, non gerarchia. Non conferma l'ordine patriarcale del tempo, lo attraversa e lo corregge, ricordando a tutti la forma autentica dell'umano. E lo dimostra nei gesti. In un mondo che zittiva le donne, le ascolta, dove erano invisibili, le rende protagoniste, dove valevano come proprietà, le riconosce persone piene, portatrici dell'immagine di Dio, discepole e testimoni. Guardate la donna samaritana al pozzo. Nel Vangelo di Giovanni, 3 barriere, donna samaritana, passato complicato, eppure Gesù dialoga con lei, le chiede acqua, la onora con la rivelazione: io sono colui che ti parla. Lei corre al villaggio e diventa araldo del Vangelo. Molti credono per la sua parola. Pensate poi a Maria Maddalena, in un contesto dove la testimonianza femminile non aveva valore legale. Gesù le affida l'annuncio più sconvolgente della storia, la sua resurrezione. La prima voce della Pasqua è una donna. Così il secondo Adamo rimette in piedi l'architettura, non tornando alla costola, ma al fianco, non alla gerarchia, ma alla comunione, non al sospetto, ma al riconoscimento reciproco. Va e dillo ai miei fratelli, le dice Gesù risorto. In quel momento la storia si capovolge. La prima voce del Vangelo
Il primo testimone del Cristo vittorioso sulla morte non è un apostolo, non è un uomo, ma una donna, Maria di Magdala, la cui parola nel suo tempo non valeva nulla in un tribunale, diventa la prima predicatrice della resurrezione. Gesù, infrangendo ogni convenzione, le affida la missione più sacra. Quel gesto, apparentemente semplice, è la più grande rivoluzione teologica della storia. E non fu un episodio isolato. Tutta la vita di Gesù fu una demolizione costante dei muri eretti dal peccato, una ricostruzione della struttura divina crollata in Eden. Maria di Betania, seduta ai suoi piedi come discepola, è un'altra pietra viva di questo tempio restaurato. In un mondo dove alle donne era vietato ascoltare la legge, Gesù la difende. Maria ha scelto la parte migliore e non le sarà tolta. Una donna sorpresa in adulterio viene trascinata davanti a lui, circondata da pietre pronte a colpire. Gesù non nega la legge ma la supera. Chi è senza peccato scagli la prima pietra. Una dopo l'altra le pietre cadono. E quando resta solo la donna, Gesù la guarda e dice: «Neanch'io ti condanno, va e non peccare più». In quelle parole si compiono dignità e perdono, protezione e rinascita. Poi c'è la donna cananea, straniera e disperata, che lo implora di guarire sua figlia. I discepoli vogliono cacciarla, ma Gesù l'ascolta, la mette alla prova e infine la esalta davanti a tutti. «Donna, grande è la tua fede». In una sola frase abbatte i confini di razza e di genere. Ogni incontro, ogni gesto, ogni sguardo di Cristo è una dichiarazione silenziosa. L'antico ordine di dominio è finito. L'architettura divina è in fase di restauro. E Gesù non è venuto solo per perdonare i peccati, è venuto per guarire le relazioni, per ricomporre la frattura tra Dio e l'umanità e tra l'uomo e la donna. È venuto per riportare il lato al suo posto legittimo, per ripristinare l'equilibrio perduto dell'Eden. In lui il disegno originario torna a brillare. L'unità non è più un sogno infranto, ma una possibilità reale. San Paolo lo comprese con una lucidità che sfidava il suo tempo. Nella lettera ai Galati, capitolo 3, versetto 28, scrive: «Non c'è più né giudeo né greco, né schiavo né libero, né maschio né femmina, poiché tutti voi siete uno in Cristo Gesù». Non è la cancellazione delle differenze, ma la loro redenzione. Paolo non annulla le identità, le libera dal dominio. Davanti alla croce non esiste più una scala di valore. Tutti riflettono insieme l'immagine di Dio. Così, l'unità che Adamo ed Eva avevano perduto viene restaurata nel Cristo risorto. Il secondo Adamo ribalta la maledizione del primo. Dove regnavano vergogna e colpa, tornano grazia e fraternità. Dove la gerarchia imponeva potere, nasce la comunione. Dove la struttura era crollata, si rialza un tempio nuovo. Non è teoria, è rivoluzione. Gesù trattò le donne con una dignità che ancora oggi scuote intere culture. Ricordò al mondo che la creazione non fu costruita sulla gerarchia, ma sull'armonia. Le sue parole in Matteo 19, il dialogo con la Samaritana, l'invio di Maria Maddalena, ogni gesto è un frammento del disegno originario, il ritorno alla luce dell'Eden. Il secondo Adamo non è venuto per consolidare il mondo rotto, ma per restaurarlo come Dio lo aveva voluto fin dall'inizio. Ma se Gesù ha ricostruito il Tempio, se ha rimesso il lato al suo posto, come può quella restaurazione vivere nel nostro tempo? Come può la vittoria di Cristo sul dominio guarire i nostri matrimoni, le nostre comunità, la nostra stessa idea di umanità? Come si vive l'Eden in un mondo ancora spezzato? La risposta affiora da un luogo dimenticato, gli altopiani dell'Etiopia. Lì, tra montagne e monasteri, sopravvive da millenni la Bibbia etiope, scritta in antico Gis, la lingua dei primi cristiani d'Africa.
Essa custodisce non solo i testi noti all'Occidente, ma anche libri esclusi dai concili europei, parole dimenticate che rivelano una memoria più pura. Nei suoi versi la creazione della donna non viene raccontata come una costola sottratta, ma come un fianco condiviso. La parola cella non è ridotta a un osso, ma resta ciò che è sempre stata: lato, metà, struttura. Questa differenza linguistica racchiude un messaggio cosmico. Eva non è un frammento, è la controparte completa, la colonna che sostiene la casa dell'umanità. Nelle chiese scavate nella roccia, i monaci etiopi hanno continuato a cantarlo per secoli. Eva tratta dal fianco, non dalla costola. Uomo e donna fianco a fianco, riflesso della gloria di Dio. Ed ecco la rivelazione dimenticata. Ogni traduzione che ha posto la donna sotto l'uomo poggia su un errore. Ogni sistema che l'ha zittita, ogni cultura che l'ha resa invisibile, nasce da una parola distorta. Restaurare il vero significato significa restaurare la dignità. La costola crea dipendenza, il fianco crea parità. Immaginate ora l'Eden com'era prima della caduta. Adamo ed Eva in piedi nella luce, non uno davanti all'altro, ma fianco a fianco. Due sguardi che si riflettono e insieme riflettono Dio. Non competizione, ma complementarità. Non dominio, ma comunione. Questa non è utopia poetica, è teologia originaria. Nel progetto divino, il matrimonio era armonia, non gerarchia. La comunità, compagnia, non controllo. L'umanità, simmetria, non disuguaglianza. L'immagine di Dio è intera solo quando l'uomo e la donna la riflettono insieme. È questo il segreto che il testo ebraico sussurra e che la Bibbia etiope ha protetto per millenni. Non costola, ma fianco. Non frammento, ma pienezza. Non gerarchia, ma equilibrio architettonico. E ora la domanda torna a noi. Cosa accadrebbe se le nostre relazioni riscoprissero questa verità? Se l'amore sostituisse il dominio? Se la Chiesa insegnasse non la storia della subordinazione, ma quella dell'uguaglianza divina, le nostre famiglie diventerebbero templi di rispetto, le comunità riflessi dell'Eden, e forse, finalmente, l'immagine di Dio risplenderebbe di nuovo nel volto unito dell'umanità. Ecco perché la Bibbia etiope conta davvero. Non è una curiosità da museo, ma una voce viva che dimostra come le verità dimenticate in un luogo continuino a respirare altrove. Ricorda al mondo che la parola di Dio non si lascia mettere a tacere per sempre. Ciò che è stato nascosto viene svelato, ciò che è stato distorto torna diritto, ciò che è stato sepolto riaffiora. Mentre l'Europa traduceva costola e costruiva su quella resa interi sistemi di subordinazione, l'Etiopia custodiva la memoria del fianco. Mentre l'Occidente giustificava secoli di patriarcato con una parola sbagliata, l'Africa preservava il disegno originario e ora, nel XXI secolo, quella antica luce riemerge con forza. La Bibbia etiope viene studiata, tradotta, riletta con occhi nuovi. Dalle sue pagine, in antico GIS, affiora una visione della creazione che sfida l'edificio culturale del dominio. Eva non è inferiore, è pari. Non è un accessorio, è essenziale. Non è un frammento dell'uomo, è metà dell'umanità, il lato rivelato, la controparte architettonica senza la quale l'intera struttura resta incompleta. Questa verità può trasformare matrimoni oppressi dalla logica del comando, liberare chiese che hanno messo a tacere la metà dei loro membri e guarire culture che per millenni hanno trattato le donne come seconde, perché quando comprendi che Eva proviene dal fianco di Adamo, che è stata progettata con architettura divina e che senza di lei l'immagine di Dio resta spezzata, non puoi più giustificare la sua subordinazione, non puoi più ridurla al silenzio né confinarla a ruoli minori. La testimonianza etiope libera, l'ebraico originale rimette in sesto e il disegno di Dio sfida 2000 anni di letture comode e fuorvianti. Chiudiamo questo capitolo
lasciando aperta una soglia. Se tanto è stato frainteso così a lungo, cos'altro abbiamo trascurato? Quali altri tesori giacciono nelle lingue originarie, nei manoscritti antichi, nelle tradizioni estromesse dal canone occidentale? E se il racconto della creazione fosse solo il primo di molti segreti in attesa di essere riconosciuti, la storia di Eva non parla solo dell'inizio remoto, parla di come viviamo adesso nelle nostre case, nelle nostre comunità. Per secoli la resa errata di una sola parola ha modellato matrimoni, famiglie e società intere. Ma tornando al testo, ascoltando la voce antica della tradizione etiope, scorgiamo un messaggio che ha conseguenze concrete per la vita moderna. Eva non fu tratta da una costola, ma dal fianco. Questo dice che la persona al tuo fianco, coniuge, vicino, collega, non è un surplus sacrificabile, ma la tua controparte, il tuo pari in dignità, animato dallo stesso soffio divino. Senza quella metà sei incompleto. Il matrimonio allora non è chi comanda e chi obbedisce, ma camminare insieme, due lati della stessa struttura che portano il peso della vita, costruendo una casa comune e riflettendo insieme l'immagine di Dio. Non gerarchia, architettura. Non dominio, progetto condiviso, e lo stesso vale per la comunità. Non potere, ma rispetto reciproco. Se Eva è stata intessuta con la stessa intenzionalità di Adamo, ogni donna in chiesa, al lavoro, in famiglia, porta in sé lo stesso disegno divino. Zittirla significa smontare il tempio che Dio ha edificato, emarginarla significa incrinare l'architettura stessa della creazione. La fede quotidiana non consiste nel difendere gerarchie umane scambiate per volontà divina, ma nel rendere visibile la pienezza dell'immagine di Dio attraverso l'amore e l'unità, restaurare ciò che il peccato ha spezzato, vivere il progetto dell'Eden fianco a fianco nell'uguaglianza e nella compagnia. Per chi ha attraversato molte stagioni della vita, questa verità è insieme liberazione e pratica sapienza. Onorare ogni persona come portatrice del divino, ricucire relazioni ferite da orgoglio e controllo, e scegliere la compagnia invece della competizione. Solo insieme siamo completi, solo insieme diventiamo l'umanità voluta da Dio. Uomini che abbracciano questa verità smettono di vedere le donne come accessori, riconoscono l'altra metà, qualcosa di essenziale, strutturale, sacro. Donne che la abbracciano rifiutano ruoli di seconda fila come presunto destino, reclamano il posto di pari, portatrici piene dell'immagine di Dio costruite con intenzionalità divina. Chiese che la comprendono cessano di sprecare i doni di metà dei loro membri e riconoscono che lo Spirito chiama chi vuole, senza vincoli di genere. Società che la prendono sul serio smettono di mascherare il dominio da ordine divino e lavorano per smantellare ingiustizie radicate. Non è ideologia moderna, è teologia antica, è Genesi letta correttamente, è la Bibbia etiope che sussurra ciò che l'Occidente ha dimenticato, è Gesù, il secondo Adamo, che mostra la restaurazione in atto, è Paolo che proclama l'unità nella differenza. Questa verità è sempre stata lì, nel testo ebraico, nei commenti rabbinici, nella tradizione etiope, nelle parole e nei gesti di Gesù, nelle lettere apostoliche. È stata solo coperta, tradotta male, piegata da sistemi che avevano bisogno di un femminile inferiore per legittimare il controllo. Ma la verità alla fine riaffiora e nella nostra generazione riemerge con forza. La parola ebraica tzela significa lato, non costola. La parola Banà dice che Eva fu edificata come un tempio, non assemblata con scarti. Genesi 1, 27 afferma che uomo e donna sono creati a immagine di Dio fin dal principio. Gesù rimanda al progetto originario e dichiara che all'inizio non era così. Paolo proclama che in Cristo non c'è superiorità di genere di fronte a Dio. Intrecciando questi fili, la figura è nitida.
L'uguaglianza non è concessione moderna, è il disegno originario. Qualunque sistema che ponga l'uomo sopra la donna è una deformazione dell'Eden, non la sua espressione. Vivere questa verità non cancella le differenze gloriosamente reali, ma le orienta alla complementarità. Ciascuno porta ciò che all'altro manca e insieme riflettono aspetti di Dio che nessuno può riflettere da solo. Significa valorizzare doni senza barriere di genere, costruire matrimoni dove le decisioni si prendono insieme, permettere allo Spirito di chiamare chi vuole, crescere figli e figlie sapendo che sono ugualmente preziosi e capaci, non dire mai più a una bambina che guidare o insegnare è fuori luogo, né a un bambino che dominare è segno di virilità. Questa è la rivoluzione silenziosa che nasce quando restituiamo a Zela il suo senso. Non urla, non devasta, ricompone. Gli uomini non perdono nulla di reale, solo l'illusione di una superiorità mai voluta da Dio e guadagnano relazioni più vere e piene. Le donne riaccolgono ciò che è sempre stato loro, dignità piena, pari valore, piena partecipazione alla vita umana al piano divino. L'umanità intera riconquista ciò che aveva smarrito in Eden. Armonia, unità, cammino fianco a fianco. Abbiamo attraversato una lunga via, dagli altipiani d'Etiopia al giardino primordiale, dall'ebraico ai Vangeli, da una parola mal resa al recupero di una verità che cambia tutto. Eva non è mai stata una costola, è il fianco di Adamo, la sua metà, la sua pari, edificata con architettura divina. E questa verità abbatte secoli di gerarchie travestite da fede, libera generazioni di donne ridotte al silenzio, rompe catene costruite su un errore. La tradizione etiope l'ha preservata, i rabbini l'hanno intravista, Gesù l'ha vissuta, Paolo l'ha proclamata, oggi finalmente siamo pronti ad ascoltarla. Non la costola, il fianco, non l'accessorio, la metà, non il dominio, la comunione. E come sempre, la verità, quando torna alla luce, rende liberi.